città non è più vostra. Dovevi andartene con gli altri. Me la sei cercata a forza di voler fare l'eroe. Ti prego. Rompi i denti. Spacchiamo il grugno. Facciamovi! Dio, uscite di qui! Abbracciamoci, va! Batman, da questa parte. Ehi, Batman, non lasciarmi qui, ti prego. Sei in salvo. Grazie, Batman. Pensavo che mi uccidessi. La città è perduta. Non abbiamo più speranza. Resta qui. Manderò qualcuno a prenderti. Che stai facendo? Aumento le mie chance. Oracle, devo rintracciare quel veicolo militare. C'è una volante all'inseguimento. Trasmetto la sua posizione. Richiama i tuoi, Jim. Golf Oscar 56, qui è il commissario Gordon. Interrompete l'inseguimento, è troppo pericoloso. Signore, siamo qui. Possiamo prendere quei bastardi. Se la danno a gambe. Cosa? Ci hanno appena sparato un razzo. Chi diavolo sono quelli? Auto 56, ritiratevi, è un ordine, lasciate fare a Batman. L'unità 56 è stata colpita da un razzo. Sono morti, signore. Dannazione, per favore Batman, devi fermarli. Non preoccuparti, Jim. È mio. Il passaggio è vicino alla banca di Gotham. Batman rallenta, signore. Il veicolo sospetto è a Gotham Nord. Batman perde terreno. Scappano. Qui Guardiano 1, inseguiamo il sospetto attraverso Gotham Nord. Ecco, il veicolo è stato neutralizzato. Devo interrogare il conducente e scoprire cosa sa. Se mi tocchi solo con un dito, ti uccideranno! Oh! Dov'è lo spaventapasseri? All'inferno! Dove si trova? Non ho niente da dirti, Batman! Parla, o spezzerò ogni osso del tuo corpo. Ok, ok! Lavoro in un attico in zona Chinatown. Lo giuro, non so nient'altro. Se stai mentendo, ti romperò anche l'altro. L'altro cosa? Oracle, esamina l'analisi chimica che ho appena inviato. Certo. È quello che penso io? La nuova tossina di Crane, un campione incontaminato. Non scherzavi? Farò una scansione chimica con il Bat Computer. Tu che intendi fare? Crane ha un nascondiglio da queste parti. Andrò a fargli visita. Speriamo questa sia l'occasione che cercavamo.
posto è questo. Devo perlustrare l'attico all'ultimo piano. Quanto dobbiamo tenerla dentro? Finché non ci ordinano di cassarla. Fate del vostro meglio. Sto morendo di noia. Ah, non ti preoccupare. Quando saremo pronti ti daremo quello che ti spetta. Perché aspettare? Potremmo darle subito una dose. Come vuoi. Dirò allo spaventapasseri che era un'idea tua. Stavo scherzando. Non sembrava uno scherzo. Cosa per te voglio che venga a sapere che ho disobbedito agli ordini? L'hai visto quello? Già, da vicino. Si è fatto qualcosa dalla faccia, vero? Sembra che si sia tagliato via dei pezzi con un coltello. Dicono che gliela... Batman è qui! Addosso! Complesso di inferiorità. Dopo tutto, è solo un uomo. E chi te l'ha chiesto, mostro? Le hanno offerto di unirsi a loro. Ha detto no. Ora lo spaventapasseri vuole usarla come cavia. A me Isley. Controlla le piante con il pensiero. Possibile? Resta in zona e forse lo scoprirai. L'ho visto coi miei occhi. Uno di quelli che l'hanno portata qui è stato fatto a pezzi da un tentacolo gigante. Detto così sembra volgare. È stato bellissimo. Ma che razza di problemi ha questa città? È piena di schizzati. Come darti torto? Controlla il compressore 5. Quando arriverà l'ordine deve essere tutto pronto. Le porte sono bloccate. Devo trovare un'altra entrata. Guarda chi c'è. Non sono affatto sorpresa. Dovreste rivedere la vostra sorveglianza. Ho visto alberi con riflessi più rapidi. Questo non faceva parte del piano. Beh, questo ha reso le cose più interessanti. Signore, è Batman, è qui. Ti aspettavi di trovarmi, Batman? Temo di doverti dare una delusione. Da un'occhiata alla camera. Voglio che pregusti la paura che sta per arrivare. Ascolta, pazzoide. Noi ora usciamo di qui, piano piano. Niente colpi di testa o le salta il cervello. Intrigante, ma solo uno di noi uscirà da questa cella. No! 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 Gran bella cosa le immunità naturali. Che cosa ci fai qui? Perché Crane ti ha rinchiuso? Non saluti? Dimmi. E se per caso non volessi? Darò fuoco a ogni pianta di Gotham. C'è stata una riunione. Che riunione? Erano tutti là. Pinguino, Due Facce, Enigma. Anche la povera Harley. Lo spaventapasseri aveva un piano. Ti avremmo fatto fuori tutti insieme e Gotham sarebbe stata nostra. Sul mio cadavere. Credo che l'idea fosse quella. Gli ho detto che non ero interessata a patetici giochi da umano. E quando mi sono svegliata, ero rinchiusa in quella stanza. Sfortunatamente per lui, sono immune alla sua lurida tossina. La natura vince sempre. Non imparerà mai?
Allora tu vieni con me. Bastava chiedere. Che succede? Via, via, via! Bersaglio trovato, signore, è all'angolo. Non ti muovere! Sei sicuro che sia lui? Confermato, è Batman. Sir, il blindato di supporto non ha nessuno a bordo. Bene. Credevo che fosse dura, invece è bastato un blindato. Cannone da 60 mm operativo. Antisommossa attivato. Batman, ho avvistato altri 6 carri senza pilota in arrivo attraverso Chinatown. Saranno lì a momenti. Dobbiamo andare. Il campione degli eufemismi è tornato. Oracle, devo sapere da dove arrivano quei blindati. Ho individuato elicotteri da trasporto diretti verso la città. E ne arrivano altri. Attivare la diagnostica armi della Batmobile. Ora si va in guerra.